Elegi il disperto, Gormiti! Another attack, Gormiti! Pronti a combattere, Gormiti qui per vincere! Gormiti, potenza degli elementi, potere del viaggio! Combatti, Achilos! Lascia andare mio padre! Obedisci, Darkan! Abbiamo vinto in passato e ovviamente vinceremo anche questa volta! Ma adesso abbiamo anche il potere del vostro prezioso Elestar, Gormita! Il ghiaccio è forte! Sì! Guardiani, distraete i soldati! Custode, proteggere! Io mi occuperò di Greg! Questa è un'ottima idea! Furio glaciale! Ghiaccio spuro! Lo prendo io! Gormiti, potenza degli elementi, potere del ghiaccio! Combatti, Idros! Restituisci il frammento, Greg! Ghiaccio le cani! Muro oscuro! Ghiaccio le cani! Forte! Incredibile! Irraggiungibili Chi difenderà? The legend is back The legend is back Dormiti! Dormiti!